Allora, ah sì, ci sono tante luci che danno, sì, allora togliamo, sì, però c'è la luce che disturba questa e probabilmente quella lì, ragazzi. Allora, mi hanno detto, le mie tartarughine adorate, di mettermi in centro perché mi devono dire una cosa. Sai cosa? Anche quella dietro, Gio, quella dietro. Ragazzi, quando dico la media delle mie tartarughine, tutte giovani, chiudi dietro la luce che forse vi da fare. Dedicata alla nostra maestra. No, vabbè, no, ma su serio. Un momento, un momento. No, vabbè, ma veramente, l'ho fatto in su serio. È di là, Gio, dalla parte di là, scusami. Vado? Eh. No, aspetta, un momento. Perché da, ah, sì, ah, e c'è la luce lì dietro di te, Anto, che dà fastidio. Di chi? Ma ci vedi? No, sì, che belline che siete. Dedicata alla nostra maestra. No, vabbè. Felicità è tornare a gestare, trovare l'occhio e la felicità. Il profumo di smalti e di diluenti la felicità. E guardare di tutto e anche di niente la felicità. Felicità. Mi viene da piangere, da ridere. E guardare di tutto e anche di niente la nostra maestra. Felicità. Siamo suonati. No, vabbè, bravissime, bravissime. Io non ho, guarda, non so se ridere o piangere. No, vinci, sei un mito. Se c'è felicità, anche tu vuoi essere felice. No.